Santo Rosario della Beata Vergine Maria Segno della Croce Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Amen Credo degli Apostoli Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra In Gesù Cristo, Suo unico Figlio, Nostro Signore Il quale fu concepito di Spirito Santo Nacque da Maria Vergine Patì sotto Ponzio Pilato Fu crocifisso Morì e fu sepolto Discese agli inferi Il terzo giorno risuscitò da morte Salì al cielo Siede alla destra di Dio, Padre Onnipotente Di là verrà a giudicare i vivi e i morti Credo nello Spirito Santo La Santa Chiesa Cattolica La comunione dei Santi La remissione dei peccati La resurrezione della carne La vita eterna Amen Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo, così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Misteri dolorosi O del dolore Primo mistero del dolore Gesù Gesù Prega e suda sangue Nell'orto degli ulivi Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Porta in cielo Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della vostra misericordia Secondo mistero del dolore Gesù è flagellato dai soldati Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora è sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della vostra misericordia Terzo mistero del dolore Gesù è incoronato di spine Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Prega per noi peccatori Adesso E nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della vostra misericordia Quarto mistero del dolore Gesù Percorre la via del Calvario Portando la croce Padre nostro Che sei nei cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo regno Sia fatta la Tua volontà Come in cielo Così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose Della vostra misericordia Quinto mistero del dolore Gesù è crocifisso e muore in croce Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù E benedetto è il frutto del tuo seno Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Ave o Maria Piena di grazia Piena di grazia Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso e nell'ora della nostra morte Amen Gloria al Padre E al Figlio E allo Spirito Santo Come era nel principio Ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen O Gesù Perdona le nostre colpe Preservaci dal fuoco dell'inferno Porta in cielo tutte le anime Specialmente le più bisognose della vostra misericordia Preghiera conclusiva Signore Gesù Per questi misteri della tua vita Passione Morte e gloria E per i meriti della tua santa madre Ti preghiamo Converti i peccatori Aiuta i morenti Libera le anime del purgatorio Concedi a tutti noi La tua grazia Per ben vivere E ben morire E la tua gloria Per contemplare il tuo volto E amarti per l'eternità Signore Amen Salve Regina Santa Salve Regina Madre di misericordia Vita Dolcezza e speranza nostra Salve A te ricorriamo Esuli figli di Eva A te sospiriamo Gementi e piangenti In questa valle di lacrime Orsù dunque Avvocata nostra Rivolgi a noi Gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci Dopo questo esilio Gesù Il frutto benedetto Del tuo seno O clemente O pia O dolce vergine Maria Prega per noi Santa madre di Dio E saremo degni Delle promesse di Cristo O dezormale di Dio Il frutto è un quarto A te ricorriamo Dio A te ricorriamo Dio Che rечь Grazie a tutti.